La trumba di Fabrizio Bosso, ospite del trio jazz, abbracciante di Camillo e Angelini per il Flick, il festival di Lanciano in contemporanea. Un concerto dedicato alle musiche di Piero Piccioni sul palco del Teatro Fenaroli, nella ricorrenza dei venti anni dalla scomparsa di uno dei più noti autori di colonne sonore per il cinema italiano, con una presenza importante nei film dell'indimenticato Alberto Sordi. Il concerto jazz ha segnato l'avvio della seconda metà della rassegna del flick, con appuntamenti dedicati alla musica, alla danza e al teatro. Il pubblico ha gradito finora con apprezzamenti e tre sold out. Il cartellone proseguirà fino a novembre con il festival che coinvolge vari luoghi della città anche all'aperto, proponendosi come un vero e proprio festival diffuso. Il pubblico ha gradito finora con apprezzamenti e tre sold out.